Pocco, eccola! Gocchiamo con papi? Vieni Sara! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Ciao! Guarda, guarda! Guarda, faccio un video! Sitta lì, guarda, guarda! Ciao! A tutti! Vai, guarda! Quattro, quattro! Buttalo lì, buttalo lì! Guarda! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Proviti, questo! Guarda! Si blocca! Come si chiama? Le lego, dai! Vieni, vieni, vieni! Più o meno! Qualcosa che assomiglia le lego! Dai, prendi, dai! Accantonare, sei ciccione, sarete, eh! No! Sei buono! No, non è vero! Tra un pochino anche te te e papi! Andiamo papà! Muoviti! Vieni, saletta! Dai, vai papi! Vieni, Sara! Bravo! Bravo, amore! Guarda! Prova, provati, sei brava! Brava! Vieni, papi! Vieni, papi! Vieni, papi! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Dai! Oh, che cori! Ma che colore, Sara! Ah, è qua! Oh, dai, prendi! Oh, brava! Buonissimo, Sara! Tanti, ma... Vieni, mamma! Ehi, vieni, vieni! Ehi, vieni, vieni, vieni! Alza questo, alza di questa pancia! Così, alza pancia! E il ginocchio? Sono buone, buono mangiare la leggo Inizia Saluta Pizzo c'è anche Kira C'è anche Kira, c'è la tua micchia Dai Kira, seduto Kira, seduto Kira, giù Oh brava Kira, brava Sono giù eh, fermo? Sì Sì Sì, tu come bravo la tua micchia Kira Dai Kira, fermo Sì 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 Brava Kira Piacere Piacere Kira Ciao, posso Kira Sì Sì Brava Sì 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 Vai Gattonare! Vai prendi! Prendi questa chiavetta! Sara! Sara! Prenditi! Brava! Sara! Sara! Oh! Guarda! Altra! Guarda! Bravamore! Guarda guarda! L'altro! Ma toccalo questo! Piggialo! Cinque, sei, sette! Dai piggialo! È lunghi! Altra! Qua bella bucci! Bucci! Quanti? Gioca con te! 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 Gioca! Che cosa è? Espinietta! Dai, si, pilla! Prendi un tasto! guarda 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 piglia tre uno due tre due una quattro cinque sei semprarare sarete che colore è questo? è un belino rosso forza guarda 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 non lo deco la ua guarda uno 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 ciao ragazzi una sorella è bella pala la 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 5 Brava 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 Gioca con te Gioca con te Bella musica Che cos'è questo? Uno Due Uno per uno Che c'è Vivi? Sei stanca? Dai Seduto E gioca con me Gioca con papi? Quando è la giocata di Sara? Come si chiama questo papi? Che anni? Ciao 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 Che c'ho detto? La sareta bella Fa la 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 Quanto è in monti quello? Tre? Oh si stanca Non è un cilindro Faccio È un cilindro È un cilindro È un cilindro? È un cilindro? Ia, ia, o... Dico sei cabaletto? Sì, è cabaletto. Ehi! Che sto pieno, quel cazzo non lo avevo. Che cabellino! Guarda, diventa una scienziata! Guarda, guarda, sai come fa questo? Guarda, qui! Così! Eccola! Oh! Ma quanti! Facciamo un appartamento? Questo, blocco? Oh Dio! Oh Dio! Bravissima Sara! Ciao ciao! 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 Ciao a tutti!